musica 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 vai nello stanzone vai ecco dai dai ora ci farà spawnare no disabilita ma cosa un paesaggio che non c'è niente per lo spazio dove stanno i moni che beate dai oggi ho una tacchetta di vita se c'è un nemico muoio ma non ce n'è basta ma c'è andato il tipo ciccione eh dove si fa il giro di tutte le cose vedi che c'è lì tutto esclamativo mamma mia proprio con l'esclamativo te lo fanno vedere cosa stai facendo cosa stai facendo oh schiacciai davanti a te con me c'ho un dracke minchia che difficoltà dire ritardato è un complimento proprio ma lui si muove come lo spirit quando è ferito si muove ma chi è quello cucciato guardalo guardalo ma capila lui se lo stava andando ma che stanno a dire devo restare la ragazza è questa che cazzo fai guardati che cazzo fai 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 non ci credo noi siete delle merda se non fosse stato per me tu sei il nostro concentrato ultimo l'hai strullato di merda credo sa cazzo di foca sei diventato col tempo beh tutti voi siete una bestia a quanto fa boh non capisco perchè andate a crepare dite che io resto in vita sono scarsa cioè sono strana ah ok forte oh merda merda buttati buttati che morbido ma come fa la nigra ahahah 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 cazzo guarda questi come cazzo sono morti così ma quindi giuse immobili immobili e vicini tra di noi bisogna stare ma come cazzo fai fatta muorire così guarda che ce n'è uno ce n'è uno spegnete spegnete fermi ma perchè si tengono le braccia cos'è una spitter occhio occhio ricco ma sono un demente crimi non ti muo che coglione che hai fatto esplodere crimi bravo che coglione eeeh ma non lo so che ha qui dovevo stare immobili ma va l'ha solamente detto eh non lo so crimi fermo vuol dire fermo in un dizionario italiano e' di quando si illuminano vuol dire che ci hanno visto o Fermi! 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 Un 2-3 stella. Ah no, ti puoi muovere con la visuale, non fa una piega. Crimiera indietro a scrivere un sms. È rimasto un sms. Scrimi, tocca a te adesso, vai. È rimasto salvo perché scriveva un sms. Che devo fare? Quello che avevo fatto fino adesso. Vai avanti! Invece che il buon Ricky, deve farlo il buon Crimmy. Vai. Vai, guarda che sguardo, che mascella. Dai, ne hai anche di meno, Crimmy. Fermo, immobile. Oh, attento, ti vedono! Grande! Involontariamente l'ha fatto. Guarda, senza fare niente. Non buttarti nell'acido, vai un po' più oltre. Salta! Salta! Sono atterrato sulla terra, sulla testa di Ale, e mi ha fatto rimbalzare via. Scendi! Quindi salta avanti. Eh scendi, madonna! Piano, piano, piano. Devi fare la stessa cosa che facevamo noi prima. Che facevi anche tu tra l'altro. Tanto ti guardiamo intorno pure noi, se non li vedi. Allora, qua. Devi andare dritto. No. No. Ma perché? Cammina abbassato, per Dio! Così vai più piano, Crimmy. Oh, bravo, Crimmy. Fa culo che mi ha fatto salutare. Ma sai, entra, entra, entra. Aspetta, vediamoci intorno, magari. Oh, vedi! Oh, vedi! Ma cosa vedi? Ma cosa vedi? Eh, adesso non si chiama solo una volta, lui è rimasto fuori. Vai, vai, entra. Cosa devi fare ora, Crimmy? Salire le scale, Crimmy. Qua? Le scale! Ma non salire nel muro! Le scale! Sali! Sali le scale! Bah! Facciata nel muro! Devo andare a pisciare, minchia mi! Oh, i piccolini! Cidicolo, ragazzi! Ce li vedo! Perfida le frizzi! Oh, madonna! Scarico! Minchia il pombo! Merda della merda! Oh, madonna! Perché si scatano, davvero! Oh, che testata, Ricky! Riky! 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 Non posso sparare! Merda! Diretto! Di merda! Ma guardati! Guardati alle spalle, Crimmy! Cosa sta succedendo! Alta! No, non dovevi scendere dal robot! Riky! Non sono sceso, mi ha ucciso! Merda! Restalo! Crimmy, vai tu su un robot! È difficilissimo! Crimmy, vai su un robot! Crimmy, vai su un robot! Crimmy, vai su un robot! Prendo io, lo prendo io! Eh, non posso usare! Guarda che è difficilissimo prendergli il collo! Gli ho preso un collo due volte e ti ho schiacciato la testa! La sede che lo dovevi fare tre! Si libera! Si libera! Guarda, guarda! Mi stai spaccando il collo! Violentissimo sto boom! Visto, ti tira dei... State arrufinanti! Regidro! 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 Oh! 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 C'è sceso! Crimmy, vai su Rubo! Vai su Rubo! Ma non l'ho da usare! E sai che dobbiamo sfuggire? Ah, testate! C'è un messo! Dove per scendere il fondo! Così finissimo! Minchia! Teoria quelli piccoli che li fanno gli altri! O NIL tipo! Datemi! Fisci! No! Mi ha scelto tutte le armi! Sei rimasto da solo, Giuse! Sei rimasto da combattimento! Molto! Molto! Ma me la stanno scassando! Tutte le armi! Ma che ti ha fatto? Tutti noi! Oh! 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 L'hai fatto? Grande! Sì, sì! Ce l'ha fatta! Grande! Grande!